Io sono Abelardo il ladro, io sono Abeladro il ladro più furbo e più veloce del poliziotto E io sono il poliziotto che insegue il ladro che si crede più furbo e più veloce E io sono Abelardo il ladro e più veloce E io sono Abelardo Abeladro guarda dove metti i piedi Io li metto sempre nelle scarpe di Vero Cuoio Vero Cuoio, solido, igienico, leggero, naturale difesa del nostro piede Le suole di Vero Cuoio consentono al piede di respirare naturalmente Garantiscono l'isolamento termico, offrono una sufficiente impermeabilità per cui avremo sempre i piedi asciutti, caldi in inverno e freschi in estate Li proteggono meglio dalle asperità del terreno Il Cuoio e la salute camminano insieme Calzature in Vero Cuoio